Il disegno di legge regionale sulla montagna è stato approvato dalla Giunta di Palazzo Balbi lo scorso 22 dicembre ed ora è passato al vaglio del Consiglio regionale. Si parla di un finanziamento di 30 milioni di euro divisi in 3 annualità dal 2010 al 2012. Ad essere interessata dal progetto di legge è una superficie di oltre 620.000 ettari, racchiusa nel territorio delle 19 comunità montane venete per una popolazione di quasi 500.000 abitanti in 171 comuni, il 25% dei quali non raggiunge i 1.000 residenti. Insomma, un aiuto a chi vive la montagna veneta. La richiesta finale è quella di una maggiore autonomia e di una gestione diversa delle proprie risorse, un po' come avviene nelle vicine regioni autonome. È evidente che non abbiamo né la forza economica diretta nel bilancio regionale e neanche finanziaria come fiscalità né del Trentino Alto Adige e neanche del Friuli. Dobbiamo inventarci strumenti come di questo tipo. È evidente che noi non vogliamo che il Friuli o il Trentino Alto Adige perda la loro autonomia o abbia meno risorse, ma vogliamo che la Regione Veneto abbia le stesse risorse del Trentino Alto Adige. Molteplici gli obiettivi previsti nel DDL, si va dal recupero e promozione delle attività tipiche della montagna allo sviluppo sostenibile, al ripristino edilizio, dal miglioramento idrogeologico al recupero delle professionalità. Penso tutto al settore dell'impresa, penso tutto al settore del turismo, del primario, sul quale anche come piano di sviluppo rurale abbiamo inserito quasi un 30% delle risorse per il sistema montano, penso a tutta la parte dell'artigianato. Detto questo, poi c'è anche tutto l'investimento sulla mobilità, viabilità sociosanitaria,